Sicuramente sarà una gara molto bella, molto tecnica e sicuramente in un percorso così come è tradizione a Solighetto vincerà un corridore di un certo calibro, sicuramente non una seconda figura. Io mi auguro che ci sia bel tempo, che ci sia molta gente, molto spettacolo, perché questa è una gara che merita, è effettivamente una delle più prestigiose che ci sono in Italia a livello juniores. Sicuramente ho visto il lotto dei partecipanti, ci sono tutti quasi i migliori, ma sicuramente sarà una bella corsa. Noi ci sentiamo onorati di poter dare il nostro contributo a questa grande società che quest'anno festeggia i primi 30 anni di questa organizzazione, di questa gara internazionale, ma anche bisogna ricordare che comunque questa società è nata nel 1902 e fra un po' già festeggia i primi 100 anni di vita. Noi siamo molto onorati. Noi siamo più sostenitori che sponsor e in più, avendo anche avuto l'opportunità, grazie alla squadra che mi ha dato anche la vicepresidenza, questo è un ruolo che praticamente porto avanti con piacere insieme al vicepresidente Bruno Ferracin e anche al nostro grande presidente Guido Dorigo. I juniores sono per noi la rampa di lancio che li porta poi verso l'agonismo puro. Vedere questi ragazzi a quell'età lì che tirano fuori una grinta, uno sprint, è una cosa straordinaria. Poi per noi è un onore ogni tanto vedere coloro che partecipano a questa gara presenti poi nei tour internazionali. Gigi Dorigo è da sempre sponsor di questa gara ciclistica, grazie a mio padre che nutre una passione sfrenata per quanto riguarda il ciclismo e da diversi anni anche presidente della SC Solighetto, società organizzatrice di questo evento. Pronostici difficile, diciamo che è una gara che, come ha detto lei, riserva sorprese perché abbiamo la fortuna che è una internazionale alla quale i corridori cercano di partecipare perché è una tra le più importanti che ci sono in Italia e quindi avendo corridori di qualità è ovvio che anche i pronostici diventano difficili da fare. Il percorso è identico degli ultimi anni, un percorso molto selettivo, abbiamo i passaggi all'inizio, diciamo che non sono pianeggianti, abbiamo dei piccoli saliscendi sulla zona di Refrontolo, ma al finale ci aspettano l'erta di Cadelpoggio da fare più volte e quindi diventa una gara selettiva in cui i migliori corridori sicuramente emergeranno. Questa è una gara internazionale, una delle più quotate in Italia ma anche in Europa, qui arrivano da tutta Europa e quindi i corridori stranieri non li conosciamo. Noi tifiamo per i nostri, però sicuramente l'atleta che arriva, non so, piuttosto che dalla Germania o dalla Slovenia, non viene qui per fare una gita, ma viene qui per tentare di vincere una delle migliori gare del panorama internazionale.